Attenzione. Questo video non intende ledere all'immagine di nessuno, il solo scopo è quello di far ridere. Buona visione. Vado a puttane, a trans, a omosessuali, a piedi sulle rocce, c'ho i tendini rotti. Parlo coi pesci, ma che sono scemo? Quante cose devo ancora capire? Estate del cazzo, allucinazioni e punture di zanzare, partiamo, non partiamo, siamo senza soldi. Male che ci vada una svelettina, un'altra ora di pompino sotto il sole, il temporale home raid che ti spezza le ginocchi, i compiti non li farò nemmeno quando sarò tornato, tu, mi devi due scopate, io, un cornetto gusto cacca variata. Ma ora prego, ancora un po' di sole, un po' di sega questa meraviglia, la notte, buio e non vedo un cazzo, luna cresce o decresce? Sono cieco. 5 stelle san puttana, un'estate andata in Mona.